I ragazzi ci sanno fare capo, sei in una botta di ferro Bruno, Bruno Dove l'ho detto? Questa non te la perdere capo, radio cronaca diretta Io rallento, mi abbasso, schivo, sbando, mi impenno, lui sbanda E si rompe la testa Tutto come previsto E allora dimmi che si è rotta la testa Contro un albero Ah, è andato con la testa contro un albero Magnifico, tutto rotto, tutto rotto Si, ma essere uno dei nostri che si è andata a rompere, vuoi capire io? Si, ma una testa rotta, sempre una testa rotta Attento capo, adesso si vola Il tuo amico ha fatto un buco nell'acqua Un buco nell'acqua? Speriamo che affoghi Come te lo devo dire Questa è tutta cattiferia e inutile, John Coraggio, sciarca un altro, sciarca un altro Che macchiappo stiamo facendo del nostro meglio? Come te lo devo dire Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.